O glorioso protettore San Nicodemo, tu, che fosti grande nella santità, sii il difensore delle anime nostre in questi tempi, tanto calamitosi per la fede, allontana da noi tutti i nemici spirituali e temporali, e guidaci sul retto sentiero della carità verso Dio, e verso il prossimo. Tu, che avesti la bella sorte di conoscere il Redentore Divino, di essergli discepolo e confidente, di deporlo dalla croce, e di dargli onorata sepoltura, dè, per questi grandi meriti, impetraci la grazia di essere forti nella fede, e costanti nella tua divozione. Finalmente. O caro nostro Santo. Fa che noi. Imitando qui sulla terra le tue virtù. Potremo venire un giorno. A partecipare in cielo. Della tua gloria per tutta l'eternità. Così sia.